Non muoverti, se chiamo gente ti rinciano. Dov'è Giovanna? Calmati, adesso ti spiego. Fermati! Ah, devo calmarmi. Tu rubi, ammazzi, mi porti via la moglie e io devo star calmo. Se non ti sparo è per lei, ma se non la trovo più ti giuro che ci lasci la pelle. Fila adesso, portami da lei. Sì, ti ci porto, ma stammi a sentire. Una volta eravamo amici, io ti ridò i soldi, ti ridò Giovanna e tu mi lasci andare. Ti lascio andare, hai anche il coraggio di propormi dei tatti. Se mi mettono dentro è finito. Hai dimenticato tutto, difenditi. Difenditi. Difenditi, Bigliaco. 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 Guardando. Bigliaco. Bigliaco. Non fai altro che pensare a lui, sempre a lui. Non ne puoi più di stargli lontano. Cosa senti? Dimmi, che cosa senti? Tra donne ci si confida. Sopri perché non puoi abbracciarlo. Oppure ti basterebbe vederlo, anche senza toccarlo. Ma tu, come li vuoi bene? Cosa fai per farti voler bene? Niente. Ma prima di sposarti, sei stata con lui? No. Ma se lui voleva, avrei fatto qualsiasi cosa per lui. Che amore meraviglioso! Ma non farti illusione. Quando si sarà stancato di te, comincerà ad allontanarsi e tu cercherai di tenerlo ancora. Sarai gelosa di ogni donna che lo guardi. La sera lo senti arrivare. Riconosci il suo passo. Ma poi lui è stanco. E si addormenterà subito. Senza guardarti. Pensa. Se adesso sentissi un rumore dietro alla porta. Si volti. Chi c'è sulla soglia? Alberta!